Goku non lo voglio Vegeta lo voglio Poi vabbè, comunque abbiamo abbastanza summon Quanti di ticket? Prendiamo un po' di ticket qua, vediamo Mi anda Vegeta Mi anda Vegeta Si parte da Vegeta Sempre la solita regola Vegeta O Tarles Vegito Sama Goku Super Saiyan 3 Ti devi fottere un attimo proprio Ti devi stare zitto un secondo Ok, ti devi stare zitto un secondo Andiamo a prendere quel Omega number one Ce lo facciamo dire da lui Ce lo facciamo dire da lui ragazzi Ci facciamo dire l'Omega number one Ce lo facciamo dire Dove sei? Omega number one L'hai fatto! L'hai fatto! L'hai fatto! Si! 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 Gambare cacarotto Oh my god Namba Wanda Si! Gambare cacarotto Vai! Si! Le moto a quest'ora, capite? Deve passare il raduno Le sentite? Aspettiamo un attimo ragazzi Qua non si va avanti Ok, sono passate Grazie mille Fottute moto Fatemi pullare in... Si! Fallo Vegeta No! C17 No! Che palle Mi viene Vegeta Animation Per C17 Ma no! Lo do il baba! Una copia voglio! Non me ne frega niente Della Billy Una copia! Una copia! Una copia! Però ti ho già battuto Probabilmente Penny Sono felice di questo Ciao Piccolo gone Niente 3 SSR Fate solamente il PG banner Grazie Dai! Super Saiyan 2 Dai! Dai! Niente 3 PG banner 3 PG banner 3 PG Un PG E che sia banner E che sia forte Cioè Vegeta O Thales Per ora va bene Che brutta roba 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 Madonna Che brutto Che brutto Paragus Non so se ce l'ho Paragus Il Global Grazie mille Alli34 per il follow Eh Cristo Due di fila Quanti ne ho? Due Vabbè Dai Che brutto Andiamo a fare Altre multi Da Goku Dai Proviamo Goku e LR A sto punto Andiamo Ci abbiamo Tre multi Più la Free Più un'altra Da Vegeta Ok Non puoi dire Che sono multi brutti No lo sono Perché sono da Baba È da Baba Quel Gogeta Lo devo dare al Baba È una multi brutta Dammi un double Thank you Dragon Balls Dammi un double Niente double Fabiuz Grazie mille Per il follow Nappa Goten Goku GT Goku GT Goku GT Goten Ho capito che è tutta una multi AGT però C16 Trangstein Mr. Satan Int Vabbè Ok Ci sta Due di fortuna Per favore Krillin Pelatone Potevi venire da solo Sarebbe stato un incontro molto più bello Sappilo Krillin Nemmeno base Cavolo Please Fallo Non ho voglia di guardare questa multi Mi fa paura Mi sa di Tanta schifezza E per ora è tanta schifezza Mo Fai schifo Vedi Però non era l'ultimo E vaffanbagno Android 18 Sta multi E' tutto riposto nelle mani dell'ultimo multi a pagamento Qua Ok Eh calma Plain Let's go Partiamo Ma Gigi in quel posto Gigi Gigi in quel posto Basta con Gigi Basta con Gigi Gigi porta sfiga Questa invece no Gigi porta sfiga Non rompete Gigi porta sfiga E' da un po' che ci porta sfiga Non lo dobbiamo più usare Se lo uso sfigo No Banner Cavolo Brutta roba da dire Cui cui C18 Niente peccato Mr Bluff Grazie mille per il follow Gohan Cavolo Questo sembra Vegito Int ogni volta Sarebbe stato un bel ciao raffi Sarebbe stato un bel ciao raffi Ok Multi gratuita Speriamo E rip Niente LR quarto anniversario per me Vai Che bello Mi diverto Thank you dragon balls Fuck you dragon balls In realtà Quello è giusto da dire Lol Doflo Rip E' un segno ragazzi Questo è il segno E' la verità Torna a giocare al jab E' lì che lo dice Torna sul jab Cosa è il del cavolo E' un segno E' un segno E' proprio lì che mi dice Torna a giocare al jab Torna Torna Riproviando a vegeta l'ultimo Aspetta Prima fatemi prendere i ticket Che così sappiamo esattamente Quante multi possiamo fare Che se Vado a fare le multi Dove devo andare 3 e 9 Solo Cristo che schifo Mi tocca fare Una multi da Goku Per forza Ma che pezzi di Ma no Ma no Mi tocca farla da Goku Per avere i ticket Vai a quel paese Goku Santi Dio Ok C'è Vegeta Come prima Come prima Come prima Eh no Non funziona Se è così Gambare sto cavolo Gambare Gambare sto cavolo Sì Speriamo Eh l'ho già pullata Penny Ne ho pullate due In 2.50 Ho già pullato due Due LR Penny Cioè Devi superare due LR Penny Ne ho pullate due Cristo Erano due Gogeta Però Peccato Peccato veramente Che schifo Chissamai Non se sa L'ho letto Andiamo Ticket summon C'era Krillin C'era Krillin Porco demonio Potevi rimanere da solo Nanetto Non dirò niente di strano Non dirò niente di strano oggi Non dirò niente di strano Solo che sfigo tanto Cacao O merdao Maghetta Zerbino Androide ritardato Dodoria che è una donna O quel che era PG di merda Che palle Che palle Che palle Che palle Palle Veramente Che palle Che palle Succede T Gogeta al baba Va al baba Quando è full ability Un PG Non lo faccio apposta Ma se mi devi spammare Gogeta E non le nuove Eeeh Quello Che cosa devo farci Che palle